Siamo entrati qua? No. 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 E infatti qua c'è... C'è... un martello. Non c'è niente da accendere qua. Buono qua, non conosco. Buono, io sto qua un po' tanto per... Ma sei stronzo. Si, tanto tanto. Che cazzo è stato? Un topo. Un topo. Guarda se c'è dietro qualcosa. Direi che li mettiamo tutti davanti alla porta. Non diciamo più. Buono, dai. Facciamoci una casetta qua, o muriamo alla porta. Guarda quanti ce ne sono. Ci sarà qualcosa dentro il barino. Buona l'anfra. Volevo controllare. Vai via. Oh cazzo, guarda quella terra. È diventato verde. Ma siamo noi che li lasciano giù con la roba di schifo. Si, si, non so. Già ci scappanziamo da solo noi. Beh, mi sembra anche giusto. Mi sembra anche giusto, vai dentro qua. Oh cazzo. Questa qua non mi spiri. Chiudi. O accendi la luce quando passi. Oio. Vai vai vai. Aspetta, fammi vedere quanto ne abbiamo. Vabbè. No, è una cosa così piena. Vabbè. Lascia stare, vai a cercare che ci deve essere qualcosa in questi fatti, perché è tutta una stanza chiusa. Quindi ci deve essere per forza qualche... Acciagli. Acciagli la lanterna, va. Si, infatti. Non è consumata. Ah, beh, che tanto c'è la botte d'olio. Eh, la finisce. Eh, ma dopo è finita, eh, infatti. Vai a vedere se c'è la lanterna. Lo stai facendo? Vuol vedere cosa c'era lì? Interessante. Ma... Oh! Ma... Ma... Un cacchio. Sangue di gigito. Oh! Oh! Che cosa sta... Oh! Ma che cazzo? Ma... C'è che t'è da son barine? Adelmi che adesso ci ritroviamo il tipo davanti? Che tipo si sta facendo le sede? No! No, cazzo. Che cazzo è quello? Gio. Che cazzo è quello! No, perché si spente luce? Che sfiga! Accendi una luce, va. Ma... Si esce dalla porta. Vai! Basta, non accenderà che devi uscire adesso Ma c'è un po' di olio Ma non c'è più olio Non l'avete preso qua C'è bisogno di rimpire con Oh, oh, zuccata Zuccata secolare Sposta le pietre da là Si può spostare No, eh sì, cos'è Che cazzo è? Eh sì Quase per spingere Red mouse Ah, provai Oh, che cazzo è Che sposa un macinino da 18.000 tonnellate Oh, bellissimo come tipo Non riesce neanche picchiare uno azzurri Si sposa un macinino da 20.000 tonnellate E sta roba Spongi in giro Spongi in giro Eccolo qua Si sbarra dentro da solo Punti di vista Ti trova Magari si apre verso l'esterno Capito come si pare Ti pare? Ce l'avrebbero fatto cadere Tutti questi posti Oh, forse Dai, prova La lampra No Sposta Oh, che cazzo Chi è che parla? Muoviti, muoviti Stai fermo qui dentro Sei fottuto La lampra è il quarto ingrediente Oh, no Cazzo Quando ci sono quelle cose Mi sono neri scritti Perché si picchiano? Oh, cazzo È andata nel posto giusto Perché si picchiano dentro la stanza? Non molestano Oh, alza uno sterile un po' Sei matto Sì Oh, cazzo Oh Che schifo Ah, si prendono Anfra, evita Evita Sento i passi Le catene Quindi vuol dire che è vicino Spegno l'interno Guardati sempre Ho sentito un passo Attento Eccolo, eccolo Chiudiamoci Figa per me è di là Mi chiedo qua Dai, l'anfra L'anfra, l'anfra Guardati di lì Mi chiedo nel cassetto Stai tranquillo No Ancuno No Ma stai alti Vai l'anfra Vai l'anfra Vallo dentro Intanto che non Un guapri Che schifo Vai l'anfra Cagli è esploso lo stone Che è probabile che si esplose lo stone Che schifo Non lo so Io lo tengo Cosa cacchio è? Ah, sedia Mi sa che questa Capisco più cazzo Lanciala, sedia Lanciala Ma cazzo stai a giocare Prima di prendere la cosa Fammi un favore Apri l'armadio Merda Se qua parte uno script E ci arriva un mostro Vabbè Adesso fai una bella cosa Tu esci da qua Scappa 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 Oh cazzo Ah non c'è stato Eh no C'è stato Sì Sì Adesso andiamo al laboratorio Ok ci siamo Scappa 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 No Cos'è che parte si apre sta roba Senti Le catene attenti Vai vai Scale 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 Adesso giri Che lo fai Oh sulle scale Oh Sì Sì Stai Vai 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 Ok Oh Ma quanto è che stiamo nerdando Eh non lo so Quanto sarà Boh Non lo so Sto già snervando però Eh Sì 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 Eh beh Sesso Vov No Ma che cazzo No ma ancora Cresce la muffa No Laboratorio di lì Ecco Ma il laboratorio Speriamo che non ci sia nessuno Ma scusa Sì è una stanza Il laboratorio Ma noi abbiamo ricoperato le quattro cose Adesso dove andiamo Per rimettere insieme Ma tu hai il laboratorio Ma dove è Eh Ciao ciao Vieni Eh tocca a te Mi piace Sì Tu Che te Vai Come cazzo Sì va bene Tornati dietro Tornati dietro al gioco Vai Eh cadi pure Tanto Non si Sei stronza Ragazzi se vedete qualche zombie Wow Eccolo lui Hai fatto bene qua Almeno Senza gli scarafaggi Sembrano dei topi Sì che mi interessi Non sai che succederai Non sai che succederai Ok Trocate i miei Guardi Ho capito Non mi drogherò Fili Ci cerca un po' Guarda dentro il buco Scusa Ci deve essere qualcosa Nel buco Nel buco? Ma buono Ti puoi buttare le cose nel buco Scusa Qua cosa lì Eh bisogna mettere quattro ingredienti dentro Fai premi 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 Prefori Come cazzo si faceva La tab Due volte sull'ingrediente Bravo E' andato lì Mi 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 Chiamata Ti sta zecchendo tutti Mi Devo gelarli tutti? Si Si Oh no Cosa c'è anche più? Tu puoi smaltare sempre di più Il resto riesce lì e la goccia se ne va via senza cosiddetto Ci deve essere infatti Dica due volte Mettelo, mettelo No, non me ne sono giocato ancora Ma abbiamo smardato gli ingredienti Vai Deve rifarli partire mi sa Ecco